Buongiorno da Ilenia e da Morgana e da tutte le lol e da le lol che hanno voluto Sì, allora oggi per me è un giorno speciale perché è il mio COMPLEANNO! Tanti auguri a me, tanti auguri a me, vabbè E mi son voluta fare un regalo, veramente sarebbero tre Tre regali! Eh, vabbè, allora La prima? Una Lil! La seconda? Una Lil! La terza? Una Pet Low Surprise! Allora, siamo andati al Toys, sinceramente avrei voluto prendere una lol della serie 2, Wave 2 E una Glitter! E una della serie Glitter! Cosa c'era? Niente! Le Lil! C'erano solo le Lil! La lol pets qua, vabbè, c'erano già a casa E boom! E c'era... ma che poi c'erano cinque Cinque o sei di queste, finito, sono andate Ogni volta vanno a Ruba! Vabbè, anche perché sinceramente Per andare al Toys, quello più vicino A dove abitiamo noi, ci spariamo Più o meno una quindicina di chilometri andare e quindici tornare Quindi non è che sia poi Anche forse anche più, no, però vabbè, un quarto d'ora di strada Niente! Io direi I saluti li abbiamo appena fatti nell'altro video Quindi facciamo passare almeno un paio di video E poi faremo ancora i saluti Importante! Dimmi! Tu scarti e io aprile i bacchettini Va bene! Le scartiamo male? Chi se ne frega! Tanto! Non diciamo le parolacce, dai! Chi se ne... Allora, partiamo prima con le Lil! Che siccome siamo rimaste senza... senza ghiaccio Le metteremo in frigo Quindi, si sentite un rumore? No, vabbè, le mettiamo... Sì Allora Quale apri? È indifferente Vediamo se siamo stati fortunati Già Speriamo Io spero di sì, eh Almeno per il mio compleanno Indizio, indizio Allora, aspetta che mi aiuto Mi aiuto con... Con la forbice Ok Allora Ho paura, io ho paura, io ho paura, io ho paura Ho paura, ho paura Sì, ma tanto... Almeno per il giorno di compleanno della mamma Non siamo fortunate, Morgana dovresti saperlo Almeno per il tuo giorno, dai Allora E... No È oro No Vuoi dire che per il mio compleanno sono fortunata? Sì Sì Allora, questo è l'indizio quando si trovano le oro Una sfera e una stella Allora, praticamente è future star Future star Ma no, non ci credo, Morgana Neanche io non ci credo Che bello Adesso Noi di questa abbiamo la splash Queen Eccola Ah, eccola Guardate Aspettate, qua sfoca tutto Va fuori fuoco Dice che è la mia serenina, Elena Eh, non lo so Dobbiamo un attimino Aspetta che ora mi scanno le unghie nuove È qua Io resto qua a farla La guarda all'inizio Aspetta, aspetta Magari se te è doppia Allora, qua Non voglio restare unica Questo è lo strato quello più Oh, che bello Questo è lo strato più esaltante di tutti Ovvero Che vediamo Quello dello sticker Perché non ce ne facciamo una beata Va bene Eh, però è sempre bello trovare Apriamo L'ultimo strato Elena, io voglio restare unica Eh, tesoro mio Io sinceramente vorrei Vorrei Kitty Queen Eh, la Kitty Io stai anche a Kitty, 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 Kitty Ok, ok, ok Ha le orecchie No, ho già capito però Vai, Morgana No, non lo so Non mi sembra che abbia le orecchie Boh, vai Non diciamo niente Io sono di lato Quindi Sì, tu sei di lato Ma stai così che stai benissimo Perché si vede quello Stai un po' Eh, guarda, da Dio Eccolo qua Ed è, vabbè Questo è l'anello Vediamo se Qua c'è? Apriamo Boh Che bello Ok, se no diventa lunghissimo Perché abbiamo Un'altra lilla Abbiamo trovato la The Queen Che bello Sì E vai E vai Questa sorellina Ok Poi dopo La borsa Dai Che mamma mia Sono troppo contenta Per una volta E se anche l'altra oro Eh, Morgana Eh, lo so Spero troppo Dai, aiutati con la forbice E qua Eccola La borsa Aspetta che sei The Queen Sei fuori qua Eccolo Vieni più vicino Ti è scritto anche The Queen No, vabbè Che bello Abbiamo unito la famiglia Eh già Tra l'altro La The Queen è là E Aspetta che sei sfocata Vai Dai capelli Dai, vedere Che carina Sorellina Falle vedere vicine Dai, che carina Sì E Manca ancora qualcosa, no? Abbiamo aperto tutto? Sì Ok Ah, quello Ma mettono la piccolina È così bello Quando glielo mettono la piccolina Ok Intanto che tu apri l'altra Io la metto Intanto E vai Sono unica Intanto apriamo L'altra ball Dai Beh, guarda Come prima ball Sono contentissima Sì, sì Manca è bellissima Morgana Ho scavato troppo Guarda cosa c'è sotto No, non ci credo Non ci credo No Dai No, vabbè No Ragazzi E non le ho torciate Assolutamente Perché Avevo il telefono scarico Anzi Le abbiamo appena prese Quindi Eh sì Le ho appena prese Quindi No No, vabbè E se la Kitty Eh, manca solo lei Dai, Kitty Quindi Ragazzi Ragazzi Due su due Io non so cosa dire Anche a casa vostra fate Kitty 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 Aspetta che risponde la Kitty Che è lì di fianco E beh È il colore della Kitty Aspetta Sì la sto aprendo male Per gli haters Sto aprendo malissimo La cosa Non mi interessa Eh Mamma No, non ci credo Un'altra oro Che bello Cioè due su due Eh No Qua abbiamo Il nostro indizio Che Aspettate No Non ho parole Morgana Non ho parole Adesso poi bisogna vedere Se siamo davvero fortunati Ad aver fatto due su due E non sarebbe male E questa qua è la di Quinkerful Allora Allora Metti vicino La splescina Prendi la splescina Mettila qua Ciao Dai che carina Pronta Mo Vai Ok ok Volta e tassa Secondo te? Non lo so Non vuole che sia Non vuole che sia una Una doppia Vabbè Anello Apri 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 Ma qua non c'è niente No Ah no Qua c'è qualcosa Oh Mi sa che doppia paura Veramente Vediamo Vediamo A poco la forbice Dai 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 Allora L'anello Dai dai Dimmi che siamo state Intanto Passami Lady Perché è giusta Milady Amore mio Sei in mezzo alle lol Sì E lei E lei Eccola lei E vabbè La scambiamo La scambiamo Per Kitty Queen Sul gruppo Luffa Eh tesoro mio Però adesso bisogna vedere Se la borsetta è uguale Perché se la borsetta Siccome ci sono due tipi di borsetta Ok Se la borsetta è diversa La teniamo Vediamo Ah no È proprio uguale Stai un po' più in qua amore Niente Io direi Che la Come si dice La La scambiamo Per la Kitty Queen Per la Lil Kitty Queen Bella È uguale È uguale È uguale Sì Ciao Gemellina Ciao Gemellina Basta Ok Intanto Che voi Fate Con la Eh ma queste qua cambiano colore No Eh sì Che cosa Solo il ciuccio Non so Lei ha già visto Chi cambia La Diventa più scuro Quello lì Sei fuori comunque Ma sì no Morgana Non le mettiamo in freezer Dai Lei la metto in freezer Allora facciamo così Questa qua con la sua collana La mettiamo qua Ok Ok Dai siamo state fortunate E allo stesso tempo Sfortunate Però io la scambierò Per Kitty Queen Penso Sì E quando arriverà Ve la facciamo vedere A meno che No La nonna No No Vabbè Siccome siamo già arrivati A quasi dieci minuti Direi procediamo Con l'apertura Di questo Già Qua sarebbe l'ideale Trovare ora anche qua E buonanotte I gemellini O il cricettino Oppure il suo cucciolo Oh guarda L'ho aperta bene Mi diranno che sono bravissima No ma va Morgana È troppo pesante E poi comunque guarda L'indizio è uno solo Ecco E l'indizio è Questo Poi Abbiamo già questo indizio Eh Abbiamo trovato un rocchio Dai doppia anche questa Sì Indovina chi è Però dai È bella però Qual è quella Sì Aspetta Questa qua Sì La regia mi dice Che è questa La regia E che sei tu no Allora aspetta Che scaviamo di qua Vabbè dai però Morgana Va bene Anche perché Di queste qua Dal toy rass Quello punto d Ne stiamo aspettando Quattro Eh Ascolta Allora la bolla È rosa È rosa Come la sua Qua abbiamo I nostri bellissimi E fantasticissimi Che non si staccano No vabbè No Ma sono attaccati Senti Facciamo così Li lasciamo attaccati E li stacchiamo dopo con calma Non so cosa succede Da cui ho detto La regia Ecco brava Cacca la regia Apriamo No Non so Ok Noi questa qua La apriamo Allora Ah no Apri Allora abbiamo così Aspettate Che qua Ci siamo già Già agitate Vi ricordo Che è questo La Morgana Fa segno di sì Con la testa Allora No allora fai così Questo qua Lascialo chiuso Sì Apriamo direttamente Il biberon No Apriamo direttamente La bambolina Sì E queste qua Le lasciamo chiuse Se è doppia La lasciamo direttamente Chiusa E via Sì è lei E lei Eccola qua E vabbè Che lei vi ricordo Che il cambio È quello dei capelli Vengono fucsia E qua Li vede papillon Sul petto Ah è vero Ve la facciamo vedere Comunque È questa Questo è un accessorio Queste sono le scarpine Che si trovano qua È inutile aprirla Così almeno Vado direttamente A scambiarla E E niente Siamo state Fortunate Sfortunate Io intanto Per voi Solo per voi Vado a prendere La The Queen Colorata Ah Non so se Prova a vedere Vediamo È dalla regia Com'è Ha cambiato un po' Sì ha cambiato No Cosa Gli è venuta Dietro la coroncina Ah sì Il tatuato Gli sono venute Le braccia nere E davanti Il ciuccio nero Ah e poi qua Anche qualcosa Cos'è qua No è il ciuccio nero Ah ok E il ciuccio nero E noi diciamo Sì diciamo che la preferisco Così Allora La mettiamo dietro Eccola qua Ok Bene Buon Quindi con i nostri Mezzi doppi Però io sono stata fortunata Io però Ma certo Hai fatto la sorellina Eh già Va boom Allora Noi vi salutiamo Mi faccio ancora Tanti auguri Di buon compleanno Non vi dico Quanti anni Compio No Però Tanti E niente Ci vediamo Al prossimo video Vi mandiamo Un bacio grosso Ciao Ciao